Gioca forte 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 forte, gioca forte forte forte, consiglio è, consiglio è di non adattarsi troppo sugli allori. Gioca, gioca, gioca con me, ma poi chi sarà più forte di te? Guardiamoci negli occhi, ma forse non sei tu, quanti strani balocchi, non so più chi sono né chi sei, ti cerco infine in lui, so che lì ci sei. Quanto mago sei, certo che si può sfrondare un po' l'albero, ma con te assolutamente no. Se bastasse dire ti amo, sarebbe più facile cambiare le carte in tavola. Ma io ti voglio bene, ti amo e sono dipendente da te. Perché puoi trovare infine un qualche cosa che porti insieme a noi, se siamo tu, avatar che si desidera. Ma poi non sono loro del tutto, dove si andrà tenersi la mano è più difficile. Giocare, giocare, giocare si può, sfortarsi di stare si può, ma poi anche stare in una relazione sarebbe troppa confusione. E così si sta ad amarsi più che si può, più che si può. Ahi eh.